Fedez sta vivendo l'estate da single dopo il divorzio, divertendosi in dolce compagnia e con i suoi figli. Le foto lo ritraggono con diverse ragazze, ma attualmente è coinvolto con Luna Shiren Razia. In Costa Smeralda si abbracciano, si baciano e si coccolano, mostrando una passione crescente. La sua spensieratezza in amore contrasta con il periodo difficile vissuto recentemente, dimostrando la sua capacità di godersi la vita nonostante le difficoltà. Un nuovo capitolo si apre per Fedez, che si lascia andare a emozioni intense in un'estate di libertà e passione. Fedez e le sue vacanze da single. Fedez ha deciso di trascorrere la sua prima estate da single dopo la fine del matrimonio in modo spensierato, dedicandosi all'amore. Quando non è occupato con i figli Leone e Vittoria, che dividono il tempo tra la madre Chiara Ferragni e il padre, il rapper viene spesso avvistato in dolce compagnia dai fotografi. Dopo essersi fatto notare con Garance Otie e Sveva Magatti, adesso è Luna Shiren Razia ad attirare tutte le attenzioni di Federico Lucia. Durante una vacanza a largo della costa sarda con un gruppo di amici, i due si indulgono in gesti affettuosi. Si abbracciano, si scambiano baci appassionati e si coccolano reciprocamente, dimostrando una crescente passione tra di loro. La complicità tra Fedez e Luna, sembra essere evidente e palpabile per chiunque li osservi. Le foto dei due insieme hanno catturato l'attenzione dei media e del pubblico, suscitando curiosità e interesse sul nuovo capitolo amoroso del rapper. La sua decisione di vivere la sua libertà sentimentale con spensieratezza e passione ha destato dibattiti e commenti sui social e sui vari gossip magazine che non perdono occasione di seguire da vicino la sua vita amorosa. Fedez, con la sua simpatia e il suo carisma, continua a conquistare il cuore del pubblico e a far parlare di sé, dimostrando che anche durante le vacanze da single può vivere momenti intensi e appassionati, lasciandosi andare a nuove emozioni e incontri. Fedez e la sua estate da single. Fedez ha deciso di vivere la sua prima estate da single con spensieratezza in amore, dopo la fine del suo matrimonio. Tra momenti con i figli Leone e Vittoria e serate con gli amici, il rapper si fa spesso fotografare con diverse compagnie femminili. Dopo Garance Ohtie e Sveva Magatti, ora le attenzioni di Federico Lucia sono tutte per la bella Luna Shiren Razia. Al largo della costa sarda, Fedez e Luna si lasciano andare alle fusioni, abbracciandosi e baciandosi appassionatamente. La coppia sembra vivere un momento di vera intimità, mostrando pubblicamente la loro relazione e increscendo di passione. La spensieratezza dell'estate, sembra aver contagiato anche il rapper, che si lascia trasportare dal sentimento. Le vacanze trascorse tra momenti con i figli e serate romantiche con Luna, sembrano aver portato a Fedez un momento di gioia e leggerezza dopo la fine del suo matrimonio. La bellezza della costa sarda diventa lo sfondo perfetto per le fusioni della coppia, testimoniando un nuovo inizio per il rapper, che si mostra felice e innamorato al fianco della sua nuova compagna. Fedez ha scelto di vivere la sua estate da single con amore e spensieratezza, regalandoci scatti che raccontano una nuova pagina della sua vita sentimentale.